Il bambino è seduto, non torno più! Ma vedi che c'è la pedana? Il bambino è seduto, non torno più, non torno più, non torno più, non torno più, non torno più. Non torno più, non torno più, non torno più, non torno più. Non torno più, non torno più. Non torno più, non torno più. Non torno più, non torno più, non torno più. Non torno più, non torno più. ora quella del bar mi ha un caffè è svegliata Non c'è tanto che riprende. Dove? Non c'è tanto che riprende. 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 Non c'è tanto che riprende.